La mozione di sfiducia al presidente della regione Crocetta, proposta dai 5 Stelle, approda in assemblea. L'opinione dei cittadini al microfono del videogiornale. Dario Piparo. Questa mozione sfascista è uno schiaffo a tutti i siciliani. Così Rosario Crocetta in aula davanti al Parlamento regionale di fronte al giorno del giudizio. Oggi verrà determinato se il governo regionale potrà andare avanti o decadere, appena un anno dopo la sua elezione. Mozione di sfiducia targata Movimento 5 Stelle, quel 5 Stelle del modello Sicilia celermente accantonato, che esordiscono tramite il proprio portavoce Giancarlo Cancelleri. In nome di Dio andate a casa, dice parafrasando le parole di Cromwell, antimonarca inglese del 600. 5 Stelle che attacca la politica degli spot di Crocetta che risponde affermando che al contrario loro, i grillini, sono tutto uno spot. Abbiamo chiesto l'opinione degli agrigentini dinanzi alla possibilità di tornare alle urne o confermare la fiducia. Secondo lei bisogna confermare la fiducia a Crocetta oppure si fa bene a muovere la sfiducia? Per il momento quello che ha fatto, per me bisogna darci fiducia. Perché il governo è tutto sinistro, anche a Roma. È giusto, chi ci deve mettere a posto il Crocetta? Un altro che deve cominciare di nuovo? Lo dico subito in 2 parole, Crocetta per me è una persona onestissima, è una persona che sta facendo grandi cose per la nostra Sicilia e quindi penserei che sia sbagliato dargli la sfiducia. Anche secondo lei? Sì, anche secondo me, perché siamo già in piena crisi e aggravare ancora la situazione mi pare proprio una fesseria, insomma. Quindi continuità a Crocetta? Continuità, senz'altro. Continuità a Crocetta. Secondo me il governatore non ha avuto il tempo di far capire a tutti qual è il suo programma, dato il breve tempo. Non conosco bene le motivazioni, dovrei prima quantomeno conoscerle. Lei darebbe continuità comunque? Per un altro periodo sì, altrimenti poi si decide cosa fare, sì. Mi sembra che uno vale l'altro. Quindi dopo un anno di governo Crocetta lei cosa pensa? Non si è mosso nulla, purtroppo questa è la situazione, ci tiene crocifissi. Andiamo a votare, sì, andiamo a votare, perché oggigiorno ci sono onesti, disonesti e santarellini. Votando un po' di coscienza la dobbiamo avere. Io direi di dargli ancora un po' di continuità, perché si sa, dopo un anno che c'è stato, adesso abbiamo fatto un anno che Crocetta è in carica tutto quanto, ha iniziato a prendere in mano tutta la situazione, io direi di dargli ancora una possibilità, perché inizialmente si è mosso per come ha detto Crocetta. Sembra che si dia da fare, però... Quindi secondo lei bisognerebbe aspettare? Ma forse è troppo presto per... Non mi sento appunto, assolutamente, non me la sento di dare. Si possa criticare per tutte le cose, però... È stato troppo breve il mandato per poter giudicare. Continuare così. Quindi penso che è la migliore soluzione. Sicuramente non abbiamo visto risultati apprezzabili rispetto a quelle che erano state le promesse fatte in campagna elettorale e quindi ritengo che un cambio di rotta probabilmente può essere assolutamente utile. In questo momento tornare alle urne nel governo regionale non mi sembra qualcosa che possa cambiare l'iter politico o comunque possa dare... Quindi forse è meglio dare continuità secondo lei? Ma sicuramente serve qualcosa di nuovo a livello nazionale, non certo a livello regionale. A livello regionale Crocetta e Linesti mi agito bene, speriamo che continui su questa strada. Ma in ogni caso ci vuole un cambiamento a livello nazionale, non regionale. Lei cosa pensa invece? Che bisogna in ogni caso avere continuità sia a livello regionale che a livello nazionale. Crocetta, non sarà sicuramente il massimo, però si sta muovendo e quindi l'unica cosa che possiamo sperare è che innanzitutto ci sia un governo che sia un governo stabile. Incrociamo le dita perché le cose possono migliorare, ma da quello che si vede in giro purtroppo